E' colpa mia, ma sai, a maggio stanno le elezioni, se non mi voti, se non vinco, come le spiegherai tutte queste delusioni? Psicologi, analisti, psicoterapeuti, costan caro, è molto più economico, più logico, più comodo, più chiavico. Dire che è colpa di De Caro, dire che è colpa di De Caro, dire che è colpa di De Caro. La colpa è di chi è? La colpa è di De Caro. Mi sta calando l'umidità, eh? Ah, mi sa di che è la colpa. Di Chavaier.